60, non visto, 4 sinistra, taglia poco, 50, 5 destra. Buona fortuna. 5, 4, 3, 2, 1, via! 60, non visto, 4 sinistra, taglia poco, 50. 5 destra, 80. 5 sinistra, 30. 50, 5 destra, molto lunga, apre su crinale, 40. 4 destra, apre e rallenta, tieni la destra, in 1 sinistra, lunga, 80. 6 sinistra, 50. 4 destra, lunga, apre, 50. 3 coce, 5 sinistra, molto lunga, apre su crinale, 30. 5 destra, taglia poco. 50, 4 sinistra, lunga, stringe, stai all'interno, 50. 4 destra, molto lunga, stringe 3, 30. 3 sinistra, lunga, apre 6 su crinale, 60. 6 destra, molto lunga, su crinale, 30. 4 destra, lunga, stai all'interno, in 100. Crinale lungo, in non tagliare, non visto, 2 destra. in 3 sinistra, lunga, stringe in 3 destra, lunga, non tagliare, in 4 sinistra, molto lunga. 4 destra, in 3 sinistra, apre. in 4 sinistra, stringe su dosso, in attenzione, non tagliare, 1 destra, lunga, attorno, ponte, apre. 4 destra, molto lunga, su crinale, in 6 sinistra, in 3 destra. In 3 sinistra, stringe, attenzione, 30, tornate non visto, a sinistra, non tagliare. 70, non tagliare, 2 destra, apre su crinale, 30. Tieni la destra, intornate non visto, a sinistra, lunga, stringe su dosso, crinale, 30. 2 sinistra, in 1 destra, molto lunga, stringe, non tagliare, intornate aperto, a sinistra, stringe su crinale, dorso. 5 destra, stringe 1, apre, e stringe su crinale, traguardo, 30, allo stop. Potremmo aver vinto la tappa. Potremmo aver vinto la tappa. Potremmo aver vinto la tappa.